Avete sentito che Venezia non finirà nella blacklist delle città a rischio, e questa è una buona notizia, l'ha comunicata l'UNESCO, però a rischio a Venezia ci sono ancora tante attività, perché Venezia è una città difficile, delicata, e hanno chiuso tante botteghe, sono scomparse e stanno scomparendo anche in tutti gli altri centri storici per questioni di rincari e inflazione. Vediamo cosa sta succedendo a Treviso e quali sono le iniziative proprio per salvare i negozianti. Serrande abbassate, negozi chiusi, cartelli come questo, affittasi, ed è proprio da una di queste botteghe storiche, l'ex macelleria di via Sant'Agostino in pieno centro, che Confcommercio richiama l'attenzione di opinione pubblica e politica sul valore delle piccole botteghe alimentari, casolini, macellerie, panifici, ortofrutta. Abbiamo superato la grande distribuzione, siamo ancora qui. Abbiamo superato le crisi degli anni 10, abbiamo superato il Covid, adesso abbiamo l'e-commerce, ma su questo lo stiamo addirittura cavalcando. I nostri negozi si stanno adattando, le consegne a domicilio vengono fatte e ognuno di noi nel suo piccolo si è cercato di fare quello che poteva. Quindi siamo maledettamente orgogliosi. 1063 nella Marca, le piccole botteghe con un totale di 2659 addetti e un fatturato di 1 miliardo e 600 milioni di euro. 305 le unità della grande distribuzione, di cui 27 ipermercati e 226 supermercati con 5.324 addetti. La grande distribuzione ha fatto i suoi affari, nel senso che ha rosicchiato diciamo dei margini per i nostri negozi, quindi quelli più in difficoltà hanno chiuso, quei pochi che sono rimasti rimarranno, perché quelli rimarranno, perché il trend dei consumi non è quello di andare esclusivamente nella grande distribuzione, ma è quella di andare sui negozi specializzati. Quello che chiediamo noi, anche alle amministrazioni, è quello di cercare di agevolare, di non ostacolare l'apertura di nuovi negozi. Le vetrine rimangono vuote anche per mancanza di ricambio. Deve avere sempre la testa sul negozio. E i figli, ma non dico i figli perché è brutto generalizzare così, cioè il mondo cambia e cambiano anche le modalità di lavoro. Piccoli alimentaristi in prima linea a livello nazionale per contrastare l'inflazione, firmato un accordo con il governo per calmierare i prezzi fino a dicembre. Grande attenzione anche per la politica, che si renda conto del valore essenziale per la tenuta sociale delle città e delle periferie, quindi un appello alla politica e al consumatore perché percepiscano i valori e il ruolo strategico. Ieri sera dibattito di nuovo sui migranti, con Lampedusa al collasso e continui arrivi in Veneto, tanti ospiti, tra gli ospiti c'era anche il generale in congedo dei Carabinieri Antonio Pappalardo, che è il leader dei gilet gialli. Sentiamo. Al governo in carica. Ma io sono stato assessore a Lampedusa, e i lampedusani non ce la fanno più, sono scocciati. Addirittura vorrebbero uscire fuori dall'Italia, perché una lingua di terra che a malapena riesce ad ospitare 3-4 mila, al massimo 5.000 lampedusani, vede arrivare 7.000 persone, non solo, ma Lampedusa è invasa dalle forze armate e dalle forze di polizia. Questi muoiono di fame, loro lavorano solamente 3 mesi. E negli altri 9 mesi muoiono di fame, e se in quei 3 mesi loro non lavorano sono morti. Lo Stato italiano se ne frega di loro, dell'Europa se ne frega. Noi diciamo che io giro e la gente mi parla. E la gente mi dice, ma Salvini non aveva promesso il blocco navale? Ha preso il 30%. Ma non l'ha promesso anche la Meloni? Ha preso il 30%. Eppure la gente arriva e nessuno fa nulla per regolarizzare questo afflusso. E allora mi hanno detto, che facciamo? E la colpa è vostra. Se voi continuate a votare questi partiti nazionali e date i voti un po' all'uno e un po' all'altro, e loro vanno alternativamente al potere, le cose non vanno bene. Oggi, do una notizia, in una località del Veneto è nato il partito regionale Veneti innanzitutto, perché hanno detto, ma come mai? In Alto Adige hanno il loro partito, in Val d'Aosta hanno il loro partito regionale e si difendono bene, ma perché noi non dobbiamo avere il nostro partito regionale? Sapremo noi
poi al momento opportuno far valere i nostri diritti. Io sono convinto che questa sia la strada giusta, perché ancora una volta affidarci a questi signori che vanno in televisione, dicono sempre le stesse cose e ingannano il popolo italiano, perché per prendere i voti promettono di tutto, poi alla fine quando vanno al governo si dimenticano di tutto. La Meloni per esempio schifava, io parlo della Meloni perché è al governo, schifava Biden, parlava male della Macron, non parliamo della von der Leyen, si baciano in bocca adesso, queste cose non vanno bene. Dov'è la coerenza politica? Dov'è, che posso dire, l'onestà morale da parte di questi politici che non debbono ingannare il popolo italiano? Quando tu vai al governo, quello che mantieni, quello che prometti lo devi mantenere, se non lo mantieni vai via, dimettiti, lascia stare, vattene a casa. Ma loro continuano a fare, attenzione, la colpa non è solo della Meloni, è di tutti quelli che si alternano al potere. Si alternano al potere e tutti quanti ingannano. La gente non ne può più. La nostra proposta è quella dei gilet arancioni. Noi siamo cristiani, non possiamo far morire la gente. Come facevano gli americani quando arrivavano i nostri migranti, li accoglievano, li guardavano uno per vedere se erano malati. Ecco, allora questa era l'intemerata del generale Pappalardo ieri sera, per la correttezza è gilet arancioni, leader dei gilet arancioni. Ha fatto riferimento in qualche modo anche all'autonomia. Pappalardo ieri sera sull'autonomia è stato giudicato inammissibile l'emendamento presentato dal Partito Democratico sui LEP, cioè i livelli essenziali di prestazione. Su questo abbiamo sentito il senatore Andrea Martella, che è il segretario regionale del Partito Democratico. La realtà è che il governo non ha risorse, che è previsto che questa legge si faccia con una cosiddetta invarianza finanziaria, cioè senza risorse aggiuntive. Questo crea dei gravi problemi. È l'analisi del senatore Dem Andrea Martella in merito ai LEP, i livelli essenziali delle prestazioni, dopo che è stato dichiarato inammissibile per mancanza di copertura l'emendamento con il quale il Partito Democratico aveva proposto di esplicitare che la determinazione proprio dei LEP non potesse essere circoscritta alle sole funzioni oggetto di trasferimento. Noi abbiamo chiesto fin dall'inizio che vengano stabilite le risorse per garantire l'uguaglianza dei diritti per i cittadini in tutto il paese. Prima si dichiarano i LEP, i costi e poi si verifica che cosa è che si può trasferire alle regioni. È uno stravolgimento del rapporto tra articolo 117 e 116 della Costituzione, ovvero di uno stravolgimento del rapporto tra la garanzia dei livelli essenziali e l'autonomia differenziata. Uno stravolgimento contrario alla Costituzione, all'interesse generale, dannoso per tutti, compresi i cittadini delle regioni più ricche e dotate di infrastrutture. Quanto dichiarato dal senatore Alfredo Bazzoli, capogruppo del PD nella Commissione Giustizia, intervenendo oggi nell'Aula del Senato. Abbiamo sempre detto, chiosa Martella, che l'autonomia è un processo graduale che deve essere fatto a favore dei cittadini. Invece ho l'impressione che soprattutto nella versione Zaia, che è già diversa da quella Calderoli, ci sia una forma di autonomia che tenda più a dare delle risposte politiche, di propaganda ideologica, piuttosto che delle risposte ai cittadini. Noi continueremo in Parlamento a presentare le nostre proposte, lo stiamo facendo in maniera molto seria, anche con qualche successo. Ieri sera è arrivato a Treviso a partecipare alla festa democratica del PD il governatore della regione Emilia-Romagna, Stefano Bonaccini. Sentiamo cosa ha detto, tra l'altro, a Lina Paronetto. Io sono tra quelli che pensa che la luna di miele del governo sia finita col Paese, nel senso che troppe promesse non riescono a essere mantenute. Se prendete il tema dei migranti o della benzina, sta esattamente accadendo il contrario di ciò che urlavano. Dall'altra c'è il tema delle risorse, che sono poche e che quindi credo sarà una manovra finanziaria complicata, soprattutto perché il rischio è quello di una parcellizzazione di troppi provvedimenti per dare la mancia a qualcuno senza un disegno
che metta in fila le vere necessità del Paese, a partire da quelle della crescita. Io rimango sbalordito a vedere il PNRR bloccato o i fondi sviluppo e coesione che dallo scorso dicembre ci dicono arrivano alle regioni e questi dopo quasi un anno non si sa dove siano finiti, e parliamo di miliardi di euro per ogni regione del sud, centinaia di milioni per ognuna del nord, compreso quella in cui siamo, che si aggiungono al PNRR, non sono sostitutivi. Dopodiché però è vero che la destra è una destra che ha un insediamento sociale forte e per questo serve che noi si facciano le cose per bene. Tema migranti, l'ha citato lei, che sta esplodendo in tutta la sua gravità in queste ore. Guarda, io non faccio il controcanto alla destra perché vorrebbe dire essere anche meschini a usare gli stessi slogan quando diciamo che sbagliavano a fare questa propaganda. Di certo è che avendo scommesso loro su sbarchi molto contenuti, non avevano un piano in mente e non ce l'hanno. Per cui nel momento in cui urli prima gli italiani è finita la pacchia o addirittura chiuderemo i porti e ti ritrovi che c'è in questo momento il doppio di sbarchi, alcuni mesi fa addirittura il triplo, non c'è bisogno che chiedete a me, basta che chiediate a Luca Zaia, a Maurizio Fugatti, presidente della provincia autonoma di Trento, ai sindaci, tanti sindaci del centrodestra, soprattutto qui al nord. E questo era Stefano Bonaccini, presidente dell'Emilia Romagna, intervistato da Rina Paronetto. Adesso sentiamo cosa ha detto Marcello Bano, sindaco di Noventa Padovana, accusato dall'opposizione di avere difeso il generale Vannacci, autore del libro Il mondo al contrario. Bano dice praticamente: io sono contro il pensiero unico. Vediamo. Trovo profondamente sbagliato rimuovere un generale che ha prestato servizio per 40 anni allo Stato per delle opinioni legittime e democratiche. Cosa facciamo? Andiamo a pescare chi ha comprato le 100.000 copie del libro di Vannacci e lo andiamo a licenziare? Li demansioniamo perché hanno comprato il libro di Vannacci? E questo? Ma però loro cosa che vogliono? Loro vogliono il pensiero unico. Loro vogliono, se tu non la pensi come loro, come la Gruber, come Travaglio, come Scalzi, allora non va bene, devi essere rimosso. Ecco, questi sono i veri fascisti. I veri fascisti sono quelli che, se non la pensi come loro, devi essere mandato a casa. E io a questa logica non ci sto. Ancora polemiche, ancora scontri. Qui siamo a Bassano del Grappa per il caso Baxi. Le opposizioni avvertono la sindaca Pavan e dicono il tavolo di lavoro si farà con o senza di lei. Sentiamo. Non si può pensare che tutti questi mesi siano passati inutilmente. Siamo arrivati a dover gestire una situazione in emergenza e adesso è il caso di riprendere in mano la situazione. Abbiamo chiesto più volte all'amministrazione Pavan, alla sindaca, di poter convocare questo tavolo. Ci sono state delle aperture, prima sembrava di sì, poi sembrava di no. Ne sono passati di giorni da quella serata di luglio in cui il Consiglio Comunale di Bassano ha deciso, con 2 pareggi di fila che sanno di bocciatura, di rimandare al mittente il protocollo Baxi-Pengo. Subito la città, i lavoratori e la politica hanno chiesto l'attivazione di un tavolo per il futuro di Baxi, con il contestuale spacchettamento della richiesta di Pengo di costruire un nuovo polo in San Lazzaro. Tutti d'accordo, tutti contenti. Eppure del tavolo non si è saputo più niente. Di recente però i consiglieri comunali hanno incontrato i rappresentanti dei lavoratori, ribadendo la necessità di un tavolo che metta assieme tutte le forze in campo. Abbiamo detto quindi in questo incontro con la RSU della Baxi, che ringraziamo per la disponibilità, che noi torniamo a chiedere questo tavolo di confronto con la proprietà, con la RSU e con l'amministrazione. A questo punto viene da dire, citando il romanzo, questo tavolo sa da fare, con o senza la sindaca Pavan. Se questo non sarà possibile, valuteremo se riusciamo a poter in qualche altra maniera dimostrare la necessaria attenzione che serve per un problema importante come quello dell'occupazione e del lavoro.
ma se si vuole continuare sulla strada del mettere in contrapposizione ambiente e lavoro, noi non siamo disponibili assolutamente. Fra le righe di queste dichiarazioni emerge ancora una volta la volontà da parte delle opposizioni di dividere il percorso di Baxi da quello di Pengo, con il definitivo abbandono dei progetti di quest'ultima azienda per le campagne di Rivabianca e Rambolina. Bisogna tutelare i lavoratori, bisogna garantire un equilibrio cittadino e il rispetto degli spazi verdi per il consumo di suolo zero, che è un valore importante per tutta la città di Bassano del Grappa. Ed è stata un'estate anche col turismo sociale inclusivo. Di cosa si tratta? Ce lo spiegano i colleghi di Venezia in questo servizio. I mari, i monti, i laghi, le terme e le città d'arte con lei, il capoluogo del Veneto, Venezia, tutti riuniti nel nome dell'inclusione con il progetto di turismo sociale inclusivo. A Venezia con la ULSS 3, partner del progetto Le Rimiere con l'associazione di Punta San Giobbe, la Rimiera Cannareggio, Gruppo Tre Archi, Sette Mari e Serenissima. Non a caso, all'evento di chiusura delle attività estive, i partecipanti sono arrivati alla residenza San Lorenzo di Castello vogando per quasi tutta la città. Eccoli felici e raggianti per questa nuova esperienza di vita. Questo progetto ha lo scopo di avvicinare le persone diversamente abili ai luoghi di riposo, è nato con questo spirito, poi nel tempo è cresciuto. Dalle nostre 3 aziende capofila, la 3, la 4 e la 5 si è esteso su tutta la regione e tutti i luoghi belli della nostra regione sono accessibili a tutti i cittadini, anche quelli che hanno delle disabilità. Ed è proprio da Chioggia a Venezia che la ULSS 3 Serenissima ha promosso le spiagge inclusive con sport e ricreazione come pet therapy, beach tennis, SUP, spike ball, tra proposte ludiche ma anche lavorative. E di autonomia abitativa in spiaggia, nel senso che queste persone al mattino generalmente svolgevano attività lavorativa nello stabilimento balneare e poi la sera potevano rientrare nelle proprie strutture e vivere un'esperienza di comunità. Coinvolto pubblico e privato e terzo settore con educatori, volontari, imprenditori e i sindaci dei territori. E da questo progetto che il lavoro temporaneo potrebbe diventare a tempo pieno per molte delle persone con disabilità che vi hanno preso parte. Abbiamo la volontà e lavoriamo perché questo succeda. In alcuni casi sì, succede, in alcuni casi certo succede. E i bambini della pediatria del Cafoncello a Treviso oggi hanno visto aggrappati, appesi ai vetri dell'ospedale i supereroi. È un'iniziativa, la Camminare per la Vita, un progetto di cui fa parte anche una grande campionessa indimenticata dello sci, Deborah Compagnoni. Spider-Man, Superman, Hulk, Batman, Power Ranger, eccoli, supereroi acrobatici che hanno regalato un pomeriggio speciale ai bambini ricoverati nel reparto di pediatria del Cafoncello. Si sono calati dal tetto dell'edificio fermandosi ad ogni piano. Dove le finestre erano aperte è stato possibile anche scambiare 2 parole con i piccoli ricoverati e i loro genitori. Un'iniziativa che rientra nel progetto Camminare per la Vita, che unisce sport e solidarietà. Regalare un sorriso e rendere meno difficoltoso il percorso di cura e guarigione è l'obiettivo, ed è anche per questo che ai bambini è stato regalato un paio di scarpe. È anche un messaggio di tornare presto a camminare con noi, visto che siamo Camminare per la Vita, ma anche di guarigione, poter correre e guarire presto. E la vera domanda che poi ci poniamo è: i supereroi sono quelli che si calano dal tetto o sono i piccoli in reparto che lottano ogni giorno per la vita? Io credo siano loro, e noi oggi facciamo un piccolissimo omaggio per farli sognare e regalargli un momento di serenità. L'emozione dei piccoli pazienti è la stessa di chi ha regalato loro qualche momento di spensieratezza. Vederli il loro sorriso è la cosa più bella che ci sia. Sì, è un'emozione grandissima. Poi partecipare a questi eventi qua, un supereroe per questi bambini qua è una cosa grande. Un sorriso veramente per questi bambini. Siamo sempre supereroi noi. Ciao ciao. Titolo della Nuova Venezia, lo vediamo, Nicoletta, il volontariato e l'amore per i gatti. Ecco chi era la vittima dell'incidente a Fossalta di Portogruaro. È stato uno scontro frontale tra 2 auto in mezzo al nulla, in mezzo alla campagna, in un'ora in cui non c'era nemmeno traffico. Un tragico destino per questa donna di 70 anni
è rimasto ferito gravemente un 28enne, ne abbiamo parlato prima in diretta con Lucio Zanatto. Andiamo ancora a un break pubblicitario e poi torniamo di nuovo per la chiusura. Nuovo in diretta con Focus TG, andiamo a Cordignano in diretta con Christian Arboit perché in questo paese vive la famiglia dell'uomo sopravvissuto alla tragedia di ieri a San Polo di Piave, dove è morto un enologo nella cisterna, ha tentato di salvare questa persona, questo collega che è rimasto ferito. Andiamo subito da Christian Arboit. A te, Christian. Sì, direttore, buongiorno di nuovo. Mi trovo all'esterno dell'abitazione dei genitori, dei familiari del 31enne Alberto Pin, che ieri si è salvato da quell'immane tragedia sul lavoro costata la vita alla collega 46enne di Bassano del Grappa. Siamo appena arrivati con Nicoletta Rizzetto qua sul posto, stiamo tentando di parlare con qualche familiare e di certo qui in questa via collaterale al bocciodromo è un andiriviene di amici e conoscenti che stanno supportando appunto la famiglia del giovane, un giovane molto noto qui in zona. Tutto il paese ovviamente fa il tifo per lui. Poco fa abbiamo parlato con una persona, non ha voluto rilasciare nessuna dichiarazione al microfono, ma dice siamo tutti davvero costernati, addolorati. È una persona appunto speciale, una persona sempre positiva, sorridente, ma appunto in queste ore si fa il tifo, tutta Cordignano prega per questo giovane che si trova, lo ricordiamo, in terapia intensiva all'H Foncello di Treviso in prognosi riservata. Diciamo che ieri al momento dell'arrivo dei soccorsi questo giovane, questo 31enne, era cosciente, perlomeno ha parlato con i soccorritori che si sono recati sul posto, mentre per il collega che ha tentato di salvarlo, il 46enne di Bassano del Grappa, non c'era nulla da fare. Allora, direttore, sono minuti, attimi appunto di dolore, non so, questo amico, siamo in diretta su Rete Veneta, se vuole dirci qualcosa. No, ecco, preferiscono davvero non parlare al momento, direttore. Tutto chiaramente in evoluzione, fra poco incontreremo anche il sindaco Roberto Campagna che si farà portavoce della comunità, mentre appunto già nel primo collegamento ti ho dato gli aggiornamenti sul fronte dell'indagine che comunque si è aperta inevitabilmente, come sempre accade in questi casi, con lo Spisal, i carabinieri, anche quelli del Norm che sono mobilitati. Come ti ho detto e te lo confermo, sono già state acquisite le immagini della telecamera puntata sulla cisterna dove è avvenuta la tragedia. Per il momento con Nicoletta Rizzetto, in attesa che arrivi anche il sindaco, ti restituirei la linea. Grazie molte Christian, poi stasera nei nostri telegiornali tutti gli aggiornamenti e cercheremo anche di capire con Lucio Zanatto come possono continuare a ripetersi questi incidenti, che sistemi di sicurezza bisogna usare, che cosa è successo in questo caso e nei casi precedenti in cui altre persone calatesi in queste cisterne sono morte. Vediamo adesso e chiudiamo questa edizione del TG il vescovo di Vicenza, Monsignor Giuliano Brugnotto, nel mese dedicato a Maria, che si è rivolto nella festa patronale e nel pellegrinaggio a Monteberico a migranti giovani e ha parlato anche di cambiamenti climatici. Vediamo. Migranti, giovani e clima, i tre temi che ricorrono in questo mese dedicato a Maria, che il vescovo Monsignor Giuliano Brugnotto ricorderà anche domani in occasione del pellegrinaggio diocesano a Monteberico. Riflessioni che saranno consegnate ai vicentini, che riguardano i cambiamenti in atto in quest'epoca storica, che toccano anche il cammino di riforma che sta compiendo la Chiesa. Si accompagnerà la lettura del cammino dei 2 discepoli di Emmaus, dove si avvicina a loro uno sconosciuto, non sanno che è il Signore risorto,
ma questo sconosciuto è in grado di riscaldare il cuore perché cammina insieme con loro. Anche noi vorremmo sentire la presenza del risorto attraverso quelle realtà che sono presenti e che magari avvertiamo come lontane, sconosciute, di cui non sappiamo molto bene, ma che ci riguardano. Volti e realtà che il vescovo Giuliano riprende, richiamando anche la politica alle scelte da affrontare. Un riferimento può essere certamente al volto di quegli sconosciuti che sono i migranti, e un altro volto che ricorderò è quello dei ragazzi e dei giovani con i quali sembra che non siamo più in grado di parlare la stessa lingua e tuttavia manifestano una ricchezza formidabile, come abbiamo visto a Lisbona con la giornata mondiale della gioventù. E credo anche un'altra realtà che consideriamo un po' lontana, se non del tutto sconosciuta, che è la ferita data dall'inquinamento in questo nostro territorio e che è un grido che noi dobbiamo assolutamente ascoltare e con responsabilità affrontare. Ed è tutto per oggi, grazie ai nostri registi Tony Esposito ed Italo Morao. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:15. Buona giornata, arrivederci.